divino michelangelo io sento che con il fine dell'universo che al presente dipingete pensate di superare il principio del mondo che già dipingeste a ciò che le vostre pitture vinte dalle pitture stesse vi diano il trionfo di voi medesimo or chi non si spaventerebbe a porre il pennello nel terribile soggetto io veggo in mezzo delle potte l'anticristo con una sembianza solo pensata da voi veggo lo spavento nella fronte dei viventi veggo i segni di chi spegnersi fa il sole la luna le stelle veggo quasi esalar lo spirito al fuoco all'aria alla terra all'acqua la tua potta è un giardino l'occulo tuo è una gemma veggo là indisparte la natura è sterrefatta sterilmente raccolta nella sua età decrepita veggo il tempo asciutto e tremante che per esser giunto al suo termine siede su un tronco veggo grazie a tutti